Qui a Canzioni, senza confini, a questo bellissimo monte, che è casa mia anche, Monte Santa Maria, Tiberina, qui in Umbria. Una boccaria d'aria venendo da Roma, ho portato la mia musica, ho tutte le notte, tutte le feste, che è un po' di Brasile, un po' della natura, che parla anche il mio album, che si chiama The Colors of the Planet. Quindi un abbraccio a tutti.